Il rock cos'è? Il rock italiano è soprattutto italiano, non è quindi né inglese né americano. Per esempio, potrò mai uscire. Apriamo con il mensile Rockstar, con un articolo dal titolo La mia banda suona il rock, una nuova inchiesta sui gruppi italiani emergenti. Italia, seconda metà degli anni Ottanta, gli echi dark e new wave di oltreoceano contaminano la scena musicale stabilendo un equilibrio tra un indie in fermento e un mainstream legato alla canzone tradizionale. Tra i pionieri più intraprendenti, quelli che perdono ore a scavare tra vinili nei negozi di dischi, serpeggia l'urgenza di un rock ad ampio respiro. Ma è vero! Orientato alle sonorità internazionali, minimale e sgraziato, schietto e irriverente. Allora, sino a poco tempo fa, parlando di musica stupida e demenziale, chiaramente non si faceva certo un complimento al musicista, mentre da un paio di anni è diventata una definizione di nuovo rock, che trova dei rappresentanti anche qui in Italia. Abbiamo qui con noi gli Schiantos. Nel 1986 Marco Sanchioni non ha nemmeno 20 anni, ma sa già quello che vuole per gli A Number 2, la sua band. Questi sono ragazzi a cui non bastano arpeggi mielosi e linee vocali ad alto tasso glicemico, quindi fanno l'unica cosa che sanno fare bene. Alzano i volumi degli amplificatori, schiacciano il pedale fuzz e alternano linee melodiche a riff sonici in perfetto stile MC5. Ed ecco che nel 1987, fresco come una rosa, esce il demo tape Kelly with the Green Neck, 4 brani più una cover di Harry Cochrane. Poco più di un quarto d'ora in tutto, ma il risultato è strepitoso. Sullo scenario del garage revival di fine anni 80, la band marchigiana tesse delle trame originali accostando i Sonics ai birthday party, senza perdere lo smalto strafottente di mentori come Stooges e Count Five. Ma qualcosa bolle in pentola. Ad un ascolto attento è possibile percepire l'attitudine indie del combo marchigiano, una latente sensibilità sonora devota tanto ai Pixies quanto agli Asker Dew. L'anno successivo è la volta di Her Name Is, che guadagna alla band un contratto con la romana High Rise, etichetta che pubblicherà I Trains Again on the Rising Sun, un gioiello indie rock che sembra sparato fuori direttamente dalle College Radio di Boston, in cui Sanchioni incarna Bob Mould che suona i Dinosaur Junior con la sensibilità dei Rem. Al giovane Marco tutto questo non basta e dietro lo sguardo mite bonario si nasconde un'incontenibile creatività. Nel 91 lascia il gruppo e sforna La fretta di vivere, a cui fa seguito Tanto impazziti da sembrar normali. L'intensa attività live e le rinomate collaborazioni con artisti e stampa specializzata non fermano Sanchioni, il quale, dopo aver riposto il dizionario d'inglese nell'armadio, si dedica alla scrittura, esplorando i recessi dell'anima e imprimendo una svolta cantautorale al suo stile. Signore e signori, è la volta di Mite, lavoro che, pur virando sulla composizione introspettiva e le atmosfere acustiche, non perde l'ingrediente punk melodico dei suoni ruvidi dell'underground. Senza mai sentire far l'amore con donne belle e insipide e rifarlo con ragazzine stupide, ma rimanendo mite. Fedele alla sua etica indie, Marco Sanchioni tiene concerti in tutto lo stivale senza dimenticare di omaggiare i padri putativi come Battisti e Velvet Underground con l'interpretazione delle cover Non è Francesca e Pale Blue Eyes. Baby, you just make me mad. True of you has my mountain top. True of you has my peak. Nel 2012 esce il Long Plane 10 anni dopo, dalle sonorità a metà strada tra Tito and Tarantula e Think White Rope.
caro Marco, quello che fa male è non riuscire più a comunicare a parole, ma solo attraverso messaggini e attraverso le chat line. Insomma. Oltre a tante altre cose. È l'epoca che stiamo vivendo, no? Mentre il successivo, dolcemente gridando sul mondo, mantiene le promesse del titolo e abbassando i volumi, regala 45 minuti di raffinato cantautorato. Giullari boriosi, bigotti al potere, palloni gonfiati dal grosso sedere. Ma fate il favore, voi tristi e banali, solerti soltanto a far paternali. 50 anni e non sentirli, sì. Perché Marco Sanchioni, mezzo secolo suonato, nel 2019 sforna La Pace Elettrica, pietra miliare delle indie nostrano, il disco che Greg Sage avrebbe scritto per i Wipers se fosse nato in Italia. Brani elettrici e nervosi come Fossili e Pianeta Meraviglioso si alternano ad episodi più introspettivi e malinconici quali Amore Sporco e La Canzone dei Miei Silenzi. Ma la vera forza di questo lavoro sta nella sua freschezza, una vitalità che gli consente di svettare come un fiore rigoglioso nella prateria sintetica, arida e fangosa della musica italiana. Brani composti ed eseguiti non da un giovanotto con i capelli viola uscito da qualche talent show, bensì da un rocker navigato che parla la lingua del suo tempo e se ne frega del cliché. Chiuso in casa me ne sto, io fermo immobile, io sempre in movimento, di paura non ne ho. Ma non capisco se sono triste o son contento. Un disco maturo e riflessivo, tanto debitore ai suoni del passato quanto figlio di una realtà travagliata e contraddittoria, filtrata attraverso gli occhi di un uomo che conosce la gavetta, un uomo partito da zero 30 anni prima. Niente, credo solo sia. La giornata è limpida. Mi affaccio alla finestra e sulle note di Silver Pain accendo una sigaretta. Dal vicinato provengono le note di un brano dei Maneskin. Una delle ultime tragedie sonore dei nostri tempi. Torno dentro e sparo il volume a 100 sull'assolo finale della canzone, dove la voce di Sanchioni si intreccia alla chitarra, penetrando le orecchie e toccando l'anima. Più rock and roll per dire vaffanculo.